Quanto a me, il mio sangue sta per essere versato ed è giunto il momento di sciogliere le vele. Ho combattuto la buona battaglia, ho terminato la mia corsa, ho conservato la fede. Ora mi resta solo la corona di giustizia che il Signore mi consegnerà in quel giorno, e non solo a me, ma anche a tutti coloro che lo attendono con amore. Non c'è dunque più nessuna condanna per quelli che sono in Cristo Gesù. Chi ci separerà dunque dall'amore di Cristo? Forse la tribolazione, l'angoscia, o forse la spada? Tu, glorioso San Paolo, uno dei primi martiri e testimoni della fede, uguagliato agli apostoli. Tu, espressione della religiosità ebraica, della cultura greca e della politica romana. O mirabile apostolo, stringici forti a Gesù, così come irto e solenne stringi la spada che rifulge fra le tue mani a perenne memoria di quel colpo che ti volle martire sotto l'imperatore Nerone. Congiunto alle braccia del tuo amato Gesù Cristo e all'evangelica forza delle comunità oranti del cristianesimo, ottienici di lasciarci ferire dalla parola di Dio. Nel nostro cuore sentiamo l'urgenza di accogliere la tua testimonianza, nostro grande Paolo, per vivere senza paura la stagione della missione. I nostri occhi stanno per incontrare i tuoi, originando un atto di vita che, rinnovato ogni anno, non morirà mai. A te, o grande apostolo all'ode perenne della Santissima Trinità, per tutti i secoli eterni, così sia.